Bentrovati. Indubbiamente la Lega Nord di Salvini ha vinto le ultime elezioni regionali, mentre il Movimento 5 Stelle è ormai stabilmente il secondo partito nel Paese. Coloro che credevano che il grillismo fosse un fuoco di paglia evidentemente si sono sbagliati. La classe politica che il Movimento ha portato nelle istituzioni è cresciuta e a quanto pare l'elettore apprezza ciò che dicono e fanno senza più dipendere totalmente dal loro fondatore Beppe Grillo. Mentre al contrario la Lega Nord dipende totalmente dagli slogan e dalle felpe di Matteo Salvini. Salvini ha quindi vinto queste elezioni perché ha puntato tutto sull'odio verso i migranti e i rom, instillando la paura. Certo, alcune volte parla anche di uscire dall'euro, di abolire la legge Fornero, di portare l'aliquota massima fiscale al 15%, ma se si chiede a coloro che hanno votato la Lega Nord, la stragrande maggioranza vi risponderà che hanno dato fiducia a Salvini perché lo ritengono l'unico politico a cui affidarsi per cacciare dal nostro paese i migranti e i rom. E per raggiungere l'obiettivo, il giovane padano non si è fatto scrupoli ad usare gli slogan più beceri e più stupidi, se vogliamo, come quello che racconta che tutti gli zingari sono solo dei ladri. Io le risponderei che in questo paese tantissimi politicanti rubano molto, anzi molto di più, però nessuno propone di usare le ruspe per abbattere le residenze loro e dei loro tirapiedi, oppure di abbattere con i campi nomadi abusivi anche quei quartieri abusivi nati come funghi nel dopoguerra nelle città, specialmente del sud. In Settentrione si è presentato con il vecchio simbolo bossiano, mentre nel meridione ha cambiato marchio con Noi con Salvini. Evidentemente il segretario leghista confida nella memoria corta dei meridionali, visto che un tempo venivano svillaneggiati da Bossi e da Salvini e trattati come parassiti, come gente indegna di far parte di quel luogo incantevole e immaginario che chiamavano Padania. Ora invece per capire il loro voto vengono vezzeggiati, indicando al posto loro come centina di tutti i mali italiani i migranti e i rom. Ma il grande sconfitto di queste elezioni è senza alcun dubbio Matteo Renzi. Il bullo di Firenze ha perso le regionali senza se e senza ma. Rispetto alle europee di un anno fa ha perso oltre 2 milioni di voti. Per cui finalmente Renzi e la sua clac non romperanno più le scatole con quel 40,8% ripetuto come un mantra. Evidentemente gli elettori del Partito Democratico non se la sono sentita di votare un partito che ha smantellato lo Statuto dei lavoratori, probabilmente non apprezzano che il loro segretario preferisca Marchionne a Landini. Io spero che questa elezione faccia riflettere Renzi e blocchi il suo ego smisurato. Spero si convinca che non si può trasformare un soggetto politico con valori di sinistra in un anonimo contenitore che ha dentro di sé tutto il suo contrario, non solo perché ha vinto un congresso. E poi ultimo ma non ultimo è la poca partecipazione al voto che dovrebbe far riflettere tutta la classe politica. Vorrà pur dire qualcosa se un elettore su 2 non si è recato alle urne. Ci vediamo giovedì prossimo.